Ma non mi ha rompito la cazza che non ci stanno fatti. E se ci stanno dietro, dietro, se veramente ci stanno dica contro queste cose. Se vedrà la festa quanta gente ha struppiata, sta dietro la fine, bambini, che ha già pensato che ci stanno dietro, che permette queste cose, o che decide chi è, chi è già andata a prendere la testa. Ma che sta a fangura a mettermi che ci sia qualcuno. Ma secondo me non ci stanno fatti. Il rifiuto profice, credo, si è portato dalla chiedere la cazza, di i tre. Lui, ripeto! I quattro struti, su brusiere, camcotto, esorcista dei miei coglioni, cazza. Esorcista dei miei coglioni, cazza. Lui, l'altro, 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 l'altro. Non smesso, no, no. Don Gerardo e Don Cazzo. Non Gerardo e Don Cazzo, che non c'è sta niente, non c'è sta niente. La mia pulmanna sta a me strontare perché ci sto giù. Ma che non c'è sta nessuno, lo stiamo a dire. Non c'è mai stato niente. Quattro amica, tu lo mi hai scegge a rotella, i miei zari, e noi ci siamo i puttani a tracchi e i figli e i vedi a merda. Ti guarda ignorante, cazza. E non te ne ho i condizionatori che funziona. No, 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 no. Ma non ci sono ben troppo. Batti, eh?